immaginare che lui possa diventare il vice segretario della Lega federale mi sembra un'ipotesi quantomeno suggestiva. Uno, perché non è iscritto al partito, immaginare che a rappresentare il sottoscritto come militante sia uno che militante non è, insomma, lo trovo francamente inaccettabile. Due, ricordo che alla precisa domanda fatta da un giornalista a Vannacci se sia giusta la battaglia per l'autonomia, lui ha detto c'è già la riforma al titolo quinto, basta e avanza. Nella Lega, dove in tanti si sono lamentati, è Roberto Marcato a metterci quasi sempre la faccia. Eh sì, perché sono già cominciati i mal di pancia per la possibile promozione interna del generale Roberto Vannacci. Assieme a Claudio Durigon, Alberto Stefani ed Andrea Crippa potrebbe diventare il vice di Salvini, ruolo utile per il vice premier sul piano politico a rafforzare la voce nazionalista della Lega. Il congresso di Firenze alle porte, le regole consentirebbero la nomina dell'eurodeputato eletto come indipendente. Una notizia per il Veneto leghista difficile da digerire, chiarisce Marcato in diretta a Focus, che aggiunge un tassello al puzzle. Stiamo facendo una battaglia ideologica, politica, valoriale contro il riarmo, contro quegli 800 miliardi per riarmare i singoli stati dell'Unione Europea. E mettiamo un generale dell'esercito vice segretario. Mi pare che questo abbastanza... Cioè, che messaggio diamo? Siccome noi abbiamo perso una montagna di voti perché abbiamo annacquato la nostra identità, questa sarebbe l'ulteriore colpo a un'identità già di per sé sbiadita. Così Roberto Marcato in diretta. Contemporaneamente Roberto Vannacci rilancia la trasmissione con questo screenshot che fotografa uno dei messaggi arrivati e trasmessi, un elogio al generale. Che tra i due non stia scorrendo buon sangue appare piuttosto evidente. A rischio ancora una volta la fedeltà al nazionale della Liga Veneta, quella che più di chiunque altro vede messa a rischio la propria identità. Si è parlato anche di possibili uscite dalla Lega proprio in polemica con questa possibile scelta. Non riesco a capire come si può far coincidere e convivere la mozione di Stefani per un ritorno identitario del partito con la figura di Vannacci. Quindi l'ipotesi a cui lei fa riferimento è un'ipotesi assolutamente verosimile.